Eder Production, Isole Sparse, Renato De Paoli, 12 dicembre 2011 Santa Lucia, il giochi popolari veneziani. Burrata burrata. Stemma il buteletto posto a sedere di fronte le esenoci tirandolo in avanti e in drio come se fa con strasso buttando la farina e seccanta. Burrata burrata, i spini per la gata, gli ossi per i cani, i fasoi per i furlani, il meggio per gli usèi, la papa per i puttei, la cotta per i preti, la molena per i veci, e il vin per i imbriaghi, gli anzoletti per i zaghi. viaggia la pagina, scusate, pagina elettronica, burrata burrata, domani facciamo il pan, faremo una fugazza, che la daremo al can. Burrata ti, burrata mi, burrata quella veci, che dice male di ti, oppure un'altra variante ancora. Burrata, farina, di donna Caterina, burrata in me, un sacco, che ti darò un ducato, ducato, ducaton, butte la zoo nel balcone. Mi sapeva invece, buttala in telcanton. Oppure, è un'altra variante che dice, come pure, uno, due, e tre, il papa non sei re, il re non sei papa, il pan non è fugazza, fugazza non sei pan, anche non sei diman, diman non sei anche, tripe non sei buone, eccetera, eccetera, eccetera. E poi finisce con, burrata ti, burrata mi, burrata quella vecia, che dice male di ti. Vedremo pagina elettronica, ormai la biblioteca di Alessandria di Egitto, vedremo in ogni casa. e un'altra cantilena intitola Tamburin de Franza, tratto sempre da giochi popolari veneziani, nel libro depositato all'University di Toronto, negli Stati Uniti, manda gentilmente dalla bibliotecaria In lingua veneta, Tamburin de Franza. In questa roba, se la mamma la batte leggermente con la mano la panza del butin, quando il deve digerir, e la canta. Tamburin de Franza, cossaghetto nella panza, go del pan e go del vin, batti batti tamburin. E poi che non è un'altra bucora, bella, che conosciamo tutti in lingua italiana, ma qua le racconta in lingua veneta. Recia bella, se tocca il butin nelle rece, negli occhi, nella bocca, se ciappa il naso, e con grazia se che mena e se che dice Recia bella, e so sorella, occhetto bello, so fradelo, porta paifrati, batta orche batti. Poi un'altra, intitola Unorada. Se segna con la mano la fronte degli occhi, il naso e la bocca, e ciappando da ultimo le recce del butin se dice Unorada, due caparossoli, un rombo, una sesta, due sportelle per il pesce, e finì anche questa. Dopo che ne è un'altra, che intitola Deo Manuelo, se ciappa ad uno, cominciando dal mignolo le dita del buteleto, e se dice Deo Manuelo, Piera Danelo, più lungo di tutti, scadena Capuzzi, e mazza Babai. Aiaiaiaiaiai Questo dice, un'altra cantilena, intitolato Questo dice Come sopra Cominciando però dal pollice Questo dice Ago fame Noghese pan Lo faremo di man Ghenè un tocchetto nel cassettin Dammelo a mi Che sono il più piccinin Anche questo conoscene un'altra Questo è cascà nel fosso Questo è la tirassù Questo è la suga Questo ha fatto la pera E questo è la magna Questo è fuori contesto del libro Perché me la ricordo micchi Questo è che ha fatto l'uovo Un'altra cantilena Come sopra Questo è che ha fatto l'uovo Questo l'ha messo in fuoco Questo è la cucina E questo è la magna Questo pareto Non viene neanche a toccare Adesso mi fermo Vi ringrazio Ancò D'Odese De Dicembre 2011 Notte Della Vigilia De Santa Lucia Edar Production Isole Sparse Renato De Paoli Auguro a tutti Una buona Santa Lucia Buona e Siora Piena De Regai Sì sì lo so Non ne rendo conto L'organizzazione Pienesche